Suggerito da Carla Pianelli Un amore, Dino, Buzzati Lui correva, anzi volava in direzione dell'amore e pure gli alberi che scivolando al limite delle praterie erano portati via da qualcosa più forte di loro Ciascuno aveva una sua fisionomia, una forma speciale, una sagoma diversa ed erano tanti, migliaia e migliaia pure una comune forza li trascinava nel gorgo Tutti i pioppi della smisurata campagna fuggivano esattamente come lui ruotando in due vastissime ali ricurve Era uno spettacolo nel solitario mattino con la strada vuota dinnanzi e i prati vuoti le campagne vuote non si vedeva un'anima sembrava che tranne lui tutti si fossero dimenticati che esistesse quel pezzo di mondo e lei era laggiù in fondo dietro l'ultimissimo ossipario di alberi anzi molto più in là probabilmente stava dormendo con la testa sprofondata nel cuscino fra lista e lista delle tapparelle la luce del giorno penetrava nella stanza illuminando la massa dei suoi capelli neri in moto era sola allora egli capì il senso di quel naturale incantesimo che cosa infatti volevano dirgli i filari di pioppi dell'orizzonte che vanno in corteo e sembrano fuggirlo e nello stesso tempo corre gli incontro per poi allontanarsi alle sue spalle nella nebbia consumati mentre nuove schiere appaiono dinnanzi inesauribili precipitandosi su sì lui di colpo egli capì ciò che dicevano capì il significato del mondo visibile allora che esso ci fa restare stupefatti e diciamo che bello e qualcosa di grande entra nell'animo nostro tutta la vita era vissuto senza sospettarne la causa tante volte era rimasto in ammirazione dinnanzi a un paesaggio a un monumento a una piazza a uno scorcio di strada a un giardino a un interno di una chiesa a una rupe a un viottolo a un deserto solo adesso finalmente si rendeva conto del segreto un segreto molto semplice l'amore tutto ciò che ci affascina nel mondo inanimato i boschi le pianure i fiumi le montagne i mari le valli le steppe di più di più le città i palazzi le pietre di più il cielo i tramonti le tempeste di più la neve di più la notte le stelle il vento tutte queste cose di per sé vuote indifferenti si caricano di significato umano perché senza di noi senza che noi lo sospettiamo contengono un presentimento d'amore quanto era stato stupido a non essersene mai accorto finora che interesse avrebbe una scogliera una foresta un rudere se non vi fosse implicata un'attesa e attesa di che se non di lei della creatura che ci potrebbe far felici che senso avrebbe la valle romantica tutta rupi e scorci misteriosi se il pensiero non potesse condurci in lei in una passeggiata del tramonto tra flebili richiami di uccelli che senso la muraglia degli antichi faraoni se nell'ombra dello speco non potessimo fantasticare di un incontro e l'angolo del borgo fiammingo che ci potrebbe importare o il caffè del bulvar o il suc di Damasco se non si potesse supporre che anche lei un giorno vi passerà impigliandovisi un lempo di vita o il caffè di un caffè di un caffè un caffè che ci potesse che si può essere